3 pacchetti tutti e 3 vuoti. Speriamo che col quarto vada meglio. Ma queste collezioni non mi è mai andata bene, quindi guarda. Giusto per farmi uno spacchettamento ogni tanto, perché sennò veramente vale la pena comprarsi le sfuse, le promo di queste collezioni. Vabbè, Zubat, Earthworm, Dondozo, Velux, Nacli Reverse, Aipum Reverse e sotto un Tievolo olografico. Ok amici, è stata la collezione peggiore che abbia mai scartato da che ne ho memoria.